ricordo, la mia meraviglia e forse l'allegria di guardare a quei pochi che rifiutavano tutto. Mi ricordo certi atteggiamenti e certe facce giuste che si univano come un'ondata che rifiuta e che resiste. Ora il mondo è pieno di queste facce, è veramente troppo pieno, e questo scambio di emozioni, di barbe, di baffi e di kimoni non fa più male a nessuno. Quando è moda, quando è moda, non so cosa è successo a queste facce, a questa gente, se sia solo un fatto estetico o qualche cosa di più importante, se sia un mio ripensamento o la mia mancanza di entusiasmo, ma mi sembrano già facce da rotocalchi o da ente del turismo. Quando è moda, e visti alla distanza non siete poi tanto diversi dai piccolo borghesi che offrono champagne e fanno i generosi, che sanno divertirsi e fanno la fortuna e la vergogna dei litorali più sperduti e delle grandi spiagge della Sardegna. Quando è moda, e anche se è diverso il vostro grado di coscienza, quando è moda, non c'è nessuna differenza tra quella del playboy più sorpassato e più reazionario a quella sublimata di fare una comune o un consultorio. Quando è moda, io per me, se già avessi la forza e l'arroganza, direi che sono diverso e quasi certamente solo. Direi che non riesco a sopportare le vecchie assurde istituzioni, le vostre manie creative, le vostre innovazioni. Io sono diverso, io cambio poco, cambio molto lentamente. Non riesco a digerire i corsi accelerati da Lenin all'Oriente. E anche nell'amore non riesco a conquistare la vostra leggerezza. Non riesco neanche a improvvisare o a fare un po' l'omosessuale, tanto per cambiare. Quando è moda, e siete anche originali, basta ascoltare qualche vostra frase, piena di nuove parole, sempre più acculturate, sempre più disgustose, che per uno normale, per uno di onesti sentimenti, quando ve le sente in bocca, avrebbe una gran voglia che vi saltassero i denti. Quando è moda, io per me, se avessi la forza e l'arroganza, direi che non è più tempo di fare mischiamenti, che è il momento di prendere le distanze, che non voglio inventarmi più amori, che non voglio più avermi come amici, come interlocutori. Sono diverso perché non sopporto il buon senso comune, ma neanche la retorica del pazzo. Non ho nessuna voglia di assurde compressioni, ma nemmeno di liberarmi a cazzo. Non voglio velleitarie mescolanze con nessuno, nemmeno più con voi. Ma non sopporto neanche la legge dilagante nel fatti cazzi tuoi.
sono diverso, sono polemico e violento, non ho nessun rispetto per la democrazia e parlo molto male di prostitute e detenuti, da quanto mi fa schifo chi ne fa dei miti, di quelli che diranno che sono qualunquista, non me ne frega niente, non sono più compagno né femministaiolo militante. Mi fanno schifo le vostre animazioni, le ricerche popolari e le altre cazzate. E finalmente non sopporto le vostre donne liberate con cui voi discutete democraticamente. Sono diverso perché quando è merda, non ha importanza la specificazione. Autisti di piazza, studenti, barbieri, santoni, artisti, operai, gramsciani, cattolici, nani, attori di luci, baristi. Ufologi. Quando è moda, è moda. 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 Quando è moda, è moda.